Anche tu fai parte di un team sportivo e hai bisogno di un nuovo kit? Crea ora la tua identità insieme a Dinicri Sportswear. Avrai subito un 50% di sconto e il riassortimento a prezzo bloccato. Oltre 300 sono le società che si sono già affidate a noi. E tu cosa aspetti? Contattaci subito al 379 244 8537 o entra su dimitri.com. Buongiorno 131, la diretta, l'esclusiva, tutto in uno, ospiti speciali, non manca nessuno. Buongiorno 131. Buongiorno e ben trovati, nuovo appuntamento con Buongiorno 131, mercoledì 22 ottobre e do anche il buongiorno a Francesco, ben trovato Fra. Buongiorno a tutti. Come andiamo? Meravigliosamente. Riposato, è stata una delle notti più riposanti dell'ultimo periodo. Lo vedete, bello fresco. Viva i bambini, viva i Yeah. bambini. Con tanto di bandierina al vento. Esatto. Salutiamo anche Esatto. Emon, ben trovato, ciao ragazzi. Purtroppo a casa lavoro le mattine sono latitanti, ultimamente vi ho seguito in differita. Mi sono perso nelle ultime 2 settimane delle dirette con interviste interessanti. Beh, lavoro prima di tutto, ci mancherebbe, anche in differita. Con una va certa bene. bellezza anche importante, garantita dalla presenza quotidiana di Luca Di Leonardo, ragazzi, insomma. Lui è il suo visagista, ricordiamolo, Esatto. qualcuno Salutiamo qualche giorno Gianluca. fa se ne è uscito con questa perla Lo meravigliosa. sai che l'ho persa? Chiaramente queste perle arrivano sempre quando io sono allo stadio e non leggo niente. Esatto, il Chiaramente c'è bello della telefonino. diretta, dice Jeff, assolutamente. Il bellissimo, aggiungerei. Ciao Magico Cagliari, LTL 102.5, buongiorno direttore. Bilancizio, Niente. buongiorno a voi. Niente. Allora, ciao Jeff, beauty routine notevole, grande Roberta. Allora, Magico Roba Cagliari seria. dice, comunque Roba mi sto seria. convincendo, Pisacane non Sì. mette mai Clixoi anche per motivi di qualche bonus legato alle presenze che la società non vuole spendere. Ma no, Così. ma che... Pensavo a qualche bonus legato al fantacalcio, quindi ho detto, vaffanculo. No, non penso che ci sia nulla di tutto ciò, assolutamente. Se no il Cagliari non avrebbe messo il famoso milione, quindi insomma. Tra l'altro, salutiamo anche Marco, ben trovato. E chiaramente bisogna avere pazienza, ragazzi. Bisogna avere pazienza. Adesso vediamo Verona. Tra l'altro, ieri il Cagliari è ritornato ad allenarsi. Mina personalizzato, ma ormai lo sappiamo, Fra. Mina durante la settimana lavora in una certa maniera. Mi ricordo ancora le parole. Era Ranieri, giusto? Che disse: mi devo preoccupare se Sì. si allena più di una volta a settimana. Esatto. Vero? Esatto. Ok. Sì, era lui. Era lui. Quindi è tutto nella norma. Più che altro ho riscritto Rog in differenza, ma non era convocato domenica. Sì, per evidentemente. Però anche, ok. Con Ordinaria questa amministrazione. umidità cagliaritana, magari anche a lui, così come a me, insomma, non è che soltanto io posso soffrire di reumatismi vari, insomma, evidentemente chi come lui, sposta la macchina che abbiamo suonato, chi come lui, Scusa un attimo. Si è chi sentito? come lui, abbastanza, chi come lui e come me, insomma, ha sofferto di infortuni di un certo tipo, in questi giorni sicuramente un pochino sta patendo di più rispetto a voi sani, ecco, diciamo così. Ci credo. Sani poi. Vedi, magico, quello. io vado a Verona, grande magico. E poi comunque 22 ottobre, non maggio, questi discorsi su semi possono essere fatti a marzo, non ora. Bene, Davide. Esatto. E allora, Verona potremmo fare una partita meno speculativa del solito, penso alla partita di Lecce che finora è stata la prestazione migliore. Sì, Lecce, sì, probabilmente sì. Probabilmente è stata la prestazione migliore. Grazie anche a un avversario onestamente scarsino, ecco, diciamo così. Sì, vero. Secondo me poi non è
No, vabbè, allora io penso che il Non ho la verità in livello... tasca, però. No, però da queste prime... vabbè, a parte che in generale lo sappiamo, questa è stata la giornata dove ci sono stati meno gol, tanti 0-0 e questo sicuramente non è un punto positivo per la Serie A in generale, anche perché poi vedi, vai ai Champions, magari prendi 6 gol dal PSV, che non è una squadra Esatto. chissà che cosa, quindi insomma c'è una situazione particolare, però sono passate 7 partite, quindi con tutte le debite differenze rispetto a quello che può essere una stagione totale, però è ovvio che ci sono delle squadre che stanno facendo tanta fatica, più del Cagliari, assolutamente, a livello realizzativo, a livello di gioco, a livello anche di infortunati, perché notizia ieri, l'Usuardi del Pisa si è fatto male, starà fuori 3 mesi, uno dei 4 difensori centrali che ruotavano nel Pisa, quindi insomma la situazione non è tutta rose e fiori, tolte magari le prime squadre che comunque hanno delle difficoltà, zona salvezza, insomma, tante squadre stanno avendo difficoltà, posso dire ad oggi più del Cagliari. Sì, vabbè, lo dice la classifica, lo dice anche quello che abbiamo anche un po' visto fin qui in campionato, ma ragazzi, siamo alla 7ª, cioè domenica è l'8ª giornata di campionato, ne mancheranno altre 30 dopo, quindi io credo che la stagione scorsa per me deve essere di grande insegnamento, e anche quella dell'anno precedente con Ranieri, cioè nelle prime 10 giornate il Cagliari di Ranieri sembrava spacciato, una squadra senza campioni, una squadra in difficoltà che non riusciva a vincere, vittima delle proprie paure e dei propri errori. E invece poi alla fine, grazie alla gestione che insomma, ben conosciamo, è arrivata quella salvezza alla penultima giornata a Reggio Emilia, sono arrivate le vittorie e comunque i punti importanti contro le big, la vittoria con l'Atalanta, i pareggi contro Inter e Juventus, e effettivamente è stata una stagione particolarissima. L'anno scorso idem, le prime 5 giornate con di fatto 4 partite interne con solamente 2 punti, un Cagliari che va perso male a Lecce, va perso malissimo in casa contro l'Empoli, che aveva dimostrato contro il Napoli di poter valere di più, ma che poi al primo errore si era disunita e aveva poi sbraccato perdendo 4-0 in casa. E poi alla fine è arrivata invece una salvezza relativamente tranquilla, perché secondo me il Cagliari non ha mai veramente sofferto, cioè più che sofferto rischiato di retrocedere veramente, nonostante alcuni cali, nonostante alcuni picchi negativi, però la sensazione era quella comunque di una squadra che in qualunque momento si sarebbe potuta tirare fuori al momento decisivo, e così poi è successo, anche se si è patito fino alla penultima giornata con la vittoria in casa contro il Venezia, che ha dato la matematica. Però adesso Tracada dice: non è scritto che si continui in crescendo, non va bene vedere tutto nero, ma neanche pensare che le cose andranno meglio. Però il discorso è che se iniziamo a deprimerci dopo 7 giornate in cui hai 8 punti e sei al 12° posto, cioè io credo che i campanelli d'allarme servano e non vadano assolutamente sottovalutati. Certo. Però la stagione è molto lunga. C'è stato un evento traumatico che è stato l'infortunio di Belotti. Ci sono tutte, cioè il Cagliari è una squadra che necessariamente dovrà crescere. Tracada dice: non è detto che si continui crescendo, però se uno non pensa di poter crescere, non punta a crescere, non punta a migliorare, allora secondo me non dovrebbe neanche fare sport, non dovrebbe competere, ecco, una società se non ha questo tipo di visione. Io non credo che al Cagliari ora come ora vada tutto bene, e lo stesso Pisacane in ogni conferenza stampa sottolinea il fatto che ci sono cose da migliorare, che ci sono stati errori, che ci sono stati regali, che ci sono state situazioni che non vanno bene. E io mi preoccuperei se non ci fosse, ecco, questa consapevolezza, cioè si dice: sì, no, ma va tutto bene, ma assolutamente non ci mancherebbe, siamo già salvi alla 7ª giornata, ecco. Di fronte a una situazione del genere, no, certo. Vabbè, lì è sono follia, d'accordo con voi, certo. sono d'accordo con voi, No. cioè è un modo di analizzare le cose che insomma
abbiamo fatto sempre male, ripeto, ma anche l'anno scorso era identico, cioè basta poi effettivamente il click. Ok, quest'anno si è partiti meglio e si è già messo in tasca 8 punti, cosa che negli altri anni hai faticato tantissimo a ottenere. Secondo me l'errore grosso, che in generale ogni piazza commette, quindi non sto facendo il discorso di Cagliari, sia chiaro, perché è un discorso per me generale, è che quando si parte bene, automaticamente, cioè proprio inconsapevolmente e inconsciamente, tu sollevi l'asticella. Cioè tu stai già pensando di poter aspettative più competere di alte, più. certo. Ok? Siccome questo è un campionato lungo, perché appunto sono 38 giornate, finisce a maggio, lo aveva detto Ranieri, il famoso ritiro di Châtillon, ci saranno le libecciate, dovremmo essere bravi a non farci abbattere. Lo ha ribadito lo stesso Pisacane, lo ha detto l'anno scorso, la stagione scorsa di Nicola. Questo Cagliari deve in qualche modo continuare a costruire e a mettere in banca sicurezze, ecco, diciamo così. Nel senso che deve continuare a crescere, che ora non ha, certo. perché, nel senso, facciamoci una domanda: quando è che il Cagliari ha preso giocatori pronti e finiti per poter competere per qualcosa? Negli ultimi anni. Quando è successo? No, Ha sempre puntato o su giocatori da rivalutare, le figurine. No, io vado anche ma le più figurine avanti, che non prima servivano ancora. a niente. Appunto, figurine. Il nome, che però non sono anzi, servite si a manca granché. retrocessi. Capito? Quindi ora la prospettiva del Cagliari è quella di puntare su giocatori che devono crescere, che devono svilupparsi ancora. Lo è stato l'anno scorso con Zordea e Piccoli, quest'anno lo è con Sebastiano Esposito, Borrelli e tanti altri. Forse l'ultimo, guarda, gli ultimi sono Mine e Luperto, forse gli ultimi che sono arrivati già con uno status abbastanza chiaro, ecco, anche all'interno della rosa del Cagliari. Tutti gli altri sono in potenza, cioè sono giocatori che devono crescere. Ecco, tutto questo serve perché se si vuole continuare a crescere, per crescere devi crescere a step, è inutile, perché quando tu sali subito in alto poi cadi, perché se non hai una base solida cadi e ti fai malissimo, non male, malissimo. Certo, malissimo. le fondamenta, ovvio. Comunque, parleremo di questo più avanti, perché è arrivato il nostro primo ospite, ovvero Alessio Murgia della Costa Orientale Sarda. Ciao Ale, come stai? Ciao, buongiorno a tutti, buongiorno. Tutto bene? Tutto bene? Sì. Voi? Tutto bene. Dai, reduce da un bel pareggio a Trastevere di domenica. La zona Rossi la stiamo chiamando oramai, cioè, vi manca il centravanti che segna, ma perché ci pensa il difensore? Cioè, siete una di quelle squadre che cambia. Se segnare così va bene. Lo firmiamo. Sì, esatto, sono pienamente d'accordo. Allora, intanto Ale, torni in Sardegna, sei tornato in Sardegna quest'estate dopo alcune stagioni nella penisola. Ti chiedo subito come ti stai trovando a Tertenia. Ma benissimo, c'è stato il richiamo della Sardegna, diciamo, dopo un po' di tempo. non si può rifiutare. Esatto. Per un sardo lo sai benissimo cosa vuol dire giocare in Sardegna. Mi sto trovando benissimo, sono sincero, sono stato accolto bene, conoscevo tanti giocatori, conoscevo il mister, quindi è stato, diciamo, un motivo in più per venire qua a Tertenia. Ecco, quando siamo venuti qualche settimana fa, insomma, adesso non ricordo di preciso quanto, un mesetto fa, forse probabilmente, a trovarvi, si parlava un po' anche sia col mister Francesco Loi che con Andrea De Montis, tuo caro amico, insomma, di fatto adesso compagno di squadra, insomma, si parlava un po' anche della responsabilità, no? Che il COSA ha quest'anno dopo la stagione scorsa. Mi ricordo sempre queste parole del mister quando siamo sentiti a stagione, insomma, il giorno dopo il ripescaggio fondamentalmente, che mi disse: ora sappiamo che per 3 anni non abbiamo jolly da giocarci, cioè questa è stata un'occasione importante, l'abbiamo colta perché grazie a Dio, insomma, è stato fatto un grande lavoro in questi anni,
però sappiamo che adesso, cioè, non c'è più scampo in qualche modo. Esatto, sappiamo che in campo dobbiamo dare tutto e anche di più. Ecco, tu che sei arrivato quest'estate a situazione chiaramente già definita, come vedi questo, anche questo sentimento, diciamo così, all'interno dello spogliatoio, soprattutto da parte di chi è rimasto dopo l'anno scorso? Ma era un gruppo un po' ferito, diciamo, si vedeva perché comunque una retrocessione ti segna, ti fa male e quindi noi diciamo che siamo arrivati a mercato fatto, io, Feola, Sarrizzu, il ritorno di Nurchi, comunque abbiamo portato secondo me un po' di aria positiva, diciamo. Abbiamo un attimino riattivato l'ambiente, abbiamo comunque una responsabilità anche noi a cancellare l'annata precedente, perché comunque si sentiva un po' nell'aria che c'era questa cosa che pesava. Comunque poi, voi non voi, il fatto che abbiamo iniziato anche abbastanza bene ha aiutato tanto, secondo me. Beh, sicuramente. Poi, tra l'altro, tu sei fin qui già bello decisivo, insomma, no? Con gol e assist, stato messo subito, no? Al centro Sì. del progetto. Serviva probabilmente anche appunto un po' di esperienza, perché poi noi ti conosciamo da tempo. Sei sempre un Sì. ragazzo per quanto ci riguarda, però c'hai già 28 anni. Comunque, adesso, al di là di Ormai tutto, non sei più ragazzo non più. cioè, sei nel pieno della maturità agonistica, per cui è Sì. chiaro che serve anche il tuo contributo nello specifico in questa stagione. Come hai ritrovato il girone G? Perché visto che l'anno scorso, gli ultimi 2 anni eri al sud, quindi non Sì, nel era solito girone delle Sarde. da un po' che non lo facevo. Eh, È abbastanza livellato come sempre molto molto competitivo. Sono sicuro che fino all'ultima giornata, come sempre, ci sarà da combattere, perché questo girone non c'è, diciamo, quasi mai l'ammazza campionato, o comunque la squadra è già retrocessa dall'inizio. È un campionato che sarà lungo. Secondo me il fatto di partire bene cioè, è fondamentale e adesso bisogna continuare comunque, il percorso è lungo, lunghissimo. percorso lunghissimo. Luca, prima di continuare io, passo a te la palla. Io ti chiedo, Ale, abbiamo parlato Sì. un po' del discorso che hai giocato comunque fuori dalla Sardegna, c'è stato il richiamo a parte della Sardegna, ma tu hai giocato Fasano, Licata, Sì, Aprilia, insomma sì. hai girato un po'. Quali sono le differenze? Nel senso che tu sei ritornato in Sardegna per il richiamo della Sardegna oppure perché comunque non hai visto tante differenze a livello strutturale, organizzativo rispetto alla Sardegna, quindi siamo lì, ci stanno le esperienze fuori dalla Sardegna perché comunque ti aiutano, ti danno comunque esperienze nuove, un nuovo mondo, possiamo dirlo, perché Sì, effettivamente chi va fuori dalla Sardegna, anche io sono stato fuori dalla Sardegna, vedi delle realtà diverse che un po' ti aprono, perché purtroppo, lo sappiamo, siamo un'isola, siamo isolati, tra virgolette, sì. è giusto anche conoscere altre realtà. Questo ritorno, hai visto delle differenze rispetto a prima oppure tutto sempre uguale? Che non necessariamente vuol dire negativo, attenzione. No, no, ci sono tante differenze rispetto a fuori, la verità è quella. Anche tra girone e girone, ad esempio il girone G col girone H, col girone I sono molto differenti. Perché comunque nel girone G non trovi le piazze che ci sono nel girone H o nel girone I. Un esempio, se la seconda in classifica è Trastevere, vai allo stadio e ci sono 200 persone, vai nel girone H, la seconda in classifica è, non lo so, il Barletta, ci sono 7000 persone allo stadio, è diverso Esatto, sì, sì. anche quello, capito? Sono esperienze che comunque ti segnano, ti fanno bene, secondo me. Io lo consiglio a qualsiasi giocatore di andare fuori e fare esperienze perché poi voi non vuoi torni in Sardegna e sei una persona e un giocatore diverso, perché comunque hai fatto le tue esperienze, hai magari calcato campi dove non hanno giocato tutti, sono esperienze che fanno molto bene. Il richiamo della Sardegna c'è stato anche perché mi è nata la bambina, quindi Ah, volevo ok. un attimino restare un po' a casa. Poi il progetto del mister è sempre stato un progetto
importante e quindi ma sono contento benissimo così. Sì, è un girone, Ale, un girone, hai detto bene prima, cioè molto livellato. Quest'anno le sarde stanno facendo meglio rispetto all'anno scorso, mi dirai, non è che ci volesse molto, viste le difficoltà della scorsa stagione, però insomma oggi, tra l'altro c'è anche un approfondimento dell'Unione Sarda in edicola questa mattina proprio sul discorso del rendimento delle sarde. Secondo te quanto ha inciso il fatto che nello scorso campionato siano stati così tanti problemi nel cercare, no, di partire subito bene e evitare quello che poi è successo l'anno scorso? Ma è influito tantissimo. Comunque, come ho detto prima, tante stanno facendo fatica, quindi voi Ti sentiamo male, Ale. partire su. Aspetta, Sì. adesso? Sentiamo un po'. Adesso un po' meglio. Adesso meglio sicuramente, sì. Vai, non ti abbiamo sentito, però non abbiamo capito la risposta, quindi riparti proprio da zero. Ho detto che secondo me ha influito tantissimo il fatto che l'anno scorso le sarde hanno fatto tanta fatica, ha influito davvero tanto perché, come ti ho detto prima, ti segna il fatto che non vai bene o comunque retrocedi. Anche magari uno stesso Monastir che è salito quest'anno, la neopromossa, ha comunque visto lo scorso campionato gli errori che magari sono state fatte nelle altre società e comunque è partito subito secondo me molto bene. Lo stesso il Latte Dolce e anche l'Olbia che comunque ha avuto dei problemi a livello di classifica, non è assolutamente messa male. Assolutamente. Ale, parliamo un po' anche delle altre squadre sarde in generale, visto che comunque tu, Sì. come ben sappiamo, sei cresciuto nel settore giovanile del Cagliari, hai fatto fino alla primavera, è stato un bel cammino, come ben sappiamo. Come giudichi questo inizio di stagione da parte dei rossoblu di Pisacane? Mi pare che si è bloccato, lo sai? Sì. Secondo me è proprio il discorso. Non prende benissimo, scusate. No, prova. Tranquillo. Prova Ale, a a togliere disattivare il video. Disattivare il video, esatto, a rimanere prova solo un in po'. audio, perché così magari ti sentiamo un po' meglio. Prova un po'. Esatto. Così? Vediamo così? Sì, Esatto. prova. Già ti sentiamo meglio, Stavo guarda. dicendo, e secondo me. Ah, ok, magari sono le Vai. cuffiette, non lo so. Può essere. Stavo dicendo, secondo me è partito bene il Cagliari, perché comunque ha fatto dei buoni punti, delle buone vittorie. E secondo me la rosa è rinforzata rispetto all'anno scorso. Ovvio c'è stata la perdita magari adesso di Belotti, però la squadra secondo me c'ha giocatori importanti, lo stesso c'è Gaetano, Esposito, c'è Prati in mezzo al campo, cioè, la rosa ha preso Folorution, comunque secondo me è più forte la rosa che ha quest'anno il Cagliari rispetto a quella dell'anno scorso, per il mio. Tu hai conosciuto Pisacane da calciatore perché l'ultimo tuo anno in primavera, lui Sì. era il primo anno di Serie B con Rastelli in panchina. Ti aspettavi che potesse essere lui l'allenatore scelto al posto di Nicola dopo, poi insomma, vista la poca esperienza con i grandi? Me l'aspettavo, no, sono sincero, però dopo che ho visto che ha fatto molto bene con la primavera, perché è andato di fatto che ha fatto molto bene, sì, comunque già da giocatore lui era un allenatore in campo, diciamo, già come giocatore, come stile di gioco, si capiva che poteva magari a fine carriera avere un futuro da allenatore. Secondo me ha delle ottime idee perché il Cagliari non gioca assolutamente male, ovviamente manca quel pizzico di esperienza, ma lo farà come tutti gli allenatori, cioè bisogna magari un pochettino di tempo, ma
secondo me non sta assolutamente sfigurando. Invece per quanto riguarda l'Olbia, altra tua ex squadra, è un po' un discorso che facciamo un po' con tutti gli ex, tutti coloro che poi ci sono passati negli anni della Serie C, cioè intanto ti aspettavi di vedere tutte queste difficoltà in questi ultimi 3 anni, 2 anni e mezzo, insomma, fondamentalmente, perché parliamo di novembre No, 2023, quindi quasi 3 anni. sì. Per essere ribloccato. E mi dispiace perché mi sentite? Sì, vai, prova. Oh, Ho detto non me l'aspettavo, così tante difficoltà, sono sincero, non me l'aspettavo. E dispiace per la piazza, per il posto, perché comunque è una città, secondo me, bellissima, un ambiente dove si può fare calcio seriamente, si può fare calcio bene, e quindi dispiace vedere tutti questi problemi, dispiace. Ale, in chiusura, perché poi non ti vogliamo disturbare oltre, domenica contro la Palmese in casa sarà una bella sfida, perché la Palmese è a 5 punti di distanza da voi, però tradizionalmente è insomma, una squadra abbastanza ambiziosa, ecco, diciamo così. Sto vedendo un po' la rosa, ha giocatori di grande esperienza, penso a Galesio e D'Angelo in avanti, ma lo stesso Uliano Sì. a centrocampo. Insomma, quali saranno secondo te le difficoltà più grosse della partita? Allora, secondo me è una partita fondamentale questa qua, perché poi ci permette anche solo di andare la settimana prossima a giocare in casa la Luca con lo spirito. Poi, sicuramente la veloce partita. Loro sono una buona squadra, classica squadra fastidiosa, rognosa. Sarà una gara abbastanza difficile, secondo me. Va bene, Alessio Murgia della Costa Unitaria Grazie, Sarda, Ale. grazie di essere intervenuto stamattina, ci vediamo presto anche in campo, va bene Ale? Grazie a voi, scusate perché non Non Tranquillo, ti preoccupare, tranquillo, un abbraccio forte, ciao Ciao Ale, Ale, a ciao presto, ciao. Grazie a voi. Ciao, Un ciao. abbraccio, Ciao, ciao ciao. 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 E grazie ovviamente anche alla Costa Orientale Sarda per la disponibilità. Ci ha aperto insomma, un bello spaccato secondo me sul discorso Serie D. Noi come vedete ogni settimana cerchiamo di portare ospiti delle squadre sarde proprio per tenere fermi anche i nostri obiettivi sulla quarta serie, e quest'anno è innegabile che davvero l'inizio di Sta andando stagione da parte bene. di tutte le sarde, uso un termine tecnico, scrammentate dall'anno scorso, per usare un termine tecnico che piace tanto, e insomma è così. Prima di andare dal secondo ospite, quindi abbiamo circa una decina di minuti, chiudiamo un po' il discorso Cagliari, perché dicevamo questo, Luca, no? Prima Ci sono anche tanti commenti. infatti Adesso vai, lascio a li te. mandiamo in... Allora, eccolo qua. Allora, eravamo ancora più su. Perfetto, dai, allora, Bilancizio dice, si può fare in conferenza una domanda al mister su Esposito? Lo vuole lui a fare questo lavoro di raccordo? Continua un movimento sul fronte offensivo anche a centrocampo, sia in possesso che non in possesso, o lo fa lui? Ricordo che con Geda diciamo che Esposito fosse più attaccante rispetto a lui, per ora non mi sembra. Ti dico questo, io gli ho fatta la domanda proprio nell'ultima e lui ha detto che Esposito, al di là del gol, che è importante per un attaccante ma non è fondamentale, fa tutto un lavoro utile alla squadra. Ma è un discorso che veniva fatto anche l'anno scorso, quando si chiedeva a Nicola di determinati giocatori perché fa quel lavoro sporco, perché Piccoli è troppo lontano dalla porta, perché Piccoli fa sportellate, perché quello, perché quell'altro. Mi ricordo ancora la risposta che la feci io proprio quella domanda. Mi disse, ma perché nell'Inter Lautaro e Thuram non aiutano la squadra? O pensate ancora che l'attaccante rimanga lì da solo a far chissà che cosa?
Tutti devono sacrificarsi per la squadra. Questa è un po' la risposta. Fra la tua? Ma no, ma ripeto, non bisogna essere da una parte ciechi, ok? E quindi negare il fatto che ci siano delle cose che non stanno funzionando e sicuramente anche il rendimento di Esposito sotto porta va sicuramente analizzato. Però è chiaro che nel momento in cui l'attaccante fa quel tipo di lavoro, è un discorso che facciamo da anni e anni, cioè cambiano un po' i nomi, ma poi alla fine torniamo sempre allo stesso discorso. Cioè, lì non è un problema di giocatore in sé, è un problema di, insomma, anche Tidili lunedì sera si è sacrificato sparecchio e non è nelle due... Come ha giocato Matteo poi lunedì sera? Che di questo non abbiamo discusso. Fortissimo. Qualche golletto l'ha fatto? Sì, ha voglia. Anche rotto una mano a Giancarlo. Quindi... Ma perché? Ma perché? Ma perché? No, scherzi a parte, cioè, secondo me il discorso che facevamo nell'immediato post partita di domenica, tu potevi mettere anche 5 punte, ma se le 5 punte svolgono compiti difensivi e basta, cioè non è la scelta del giocatore, non è il numero di giocatori, perché se no Nicola ti poteva dire ma noi attaccavamo con 4 attaccanti, perché quando nel periodo in cui faceva il 4-2-3-1 diceva sono tre quartisti e una punta, ho capito, ma se 2 trequartisti sono Augello e Zortea da una parte e se al centro metti un altro centrocampista stai giocando con una punta, cioè qualunque cosa tu voglia dire la punta resta sempre una, per cui è tutto abbastanza interpretabile. Quello che secondo me il Cagliari deve imparare a fare è che deve essere più concreto, che era quello che è mancato l'anno scorso con Nicola. In parte era mancato anche con Ranieri. Vi ricorderete Cagliari-Udinese, pare fosse la terza o la quarta giornata della stagione con Ranieri, con un caldo infernale, partita a mezzogiorno e mezza di domenica, una basca clamorosa. Cagliari che si era mangiato 5, 6, 7 occasioni da gol, facili, di cui 4 solo con De Iola, e già allora dicevamo questo Cagliari deve segnare, cioè questo Cagliari deve essere concreto e quant'altro. Ecco, nel momento in cui questo Cagliari sarà effettivamente micidiale sotto porta, ma micidiale vuol dire che può fare anche 2 azioni e fare 2 gol, cioè perché io torno a dire, questa squadra secondo me è stata costruita per essere efficace e ha dei giocatori che devono crescere ancora. Nel momento in cui questi giocatori crescono, alla fine il rendimento arriva. Il problema è che nel momento in cui questa crescita non c'è, e allora lì bisogna effettivamente porsi delle domande importanti, cioè perché questa squadra non segna, perché come dice Traccadda il gol è difficile che lo trovi se non arrivi a calciare, probabilmente anche quello è un altro discorso. O se arrivi a calciare e tenti tiri impossibili, impensabili, cioè mi ricordo la tiro penultima, della cioè Esposito da poco ha tentato un tiro impossibile, da posizione impossibile, se non sbaglio era sugli sviluppi di un corner lato curva sud, quando probabilmente la cosa più logica da fare sarebbe stato mettere palla in mezzo per i compagni, invece lui da lì ha tirato, ha cercato il tiro impossibile. Ora dico Esposito per fare cioè vale Foloruncio, vale chiunque, perché anche Foloruncio ogni tanto tenta queste giocate che se ti riescono sei il dio della domenica probabilmente in Serie A, se non ti riescono poi alla fine non ottieni niente. Io penso che comunque Udinese e Bologna siano state 2 partite che in una logica di miglioramento devono essere fondamentali, dico alla base, no? Alla base di tutto il percorso di quest'anno. Credo che Borrelli giocherà a Verona. Anche secondo me. Per parlare di nomi, Sì.
E io non mi stupirei, ve lo dico, se uno tra Folorunscio ed Esposito, tra Verona e Sassuolo, magari iniziassero fuori. Beh, calcola che c'è anche l'infrasettimanale, quindi non è che possono giocarle tutte, ci deve essere anche Esatto, necessariamente quindi un turnover e anzi, magari c'è proprio la possibilità di vedere o dal primo minuto a gara in corsa anche lo stesso Kilixoi, attenzione, sì, perché sì, comunque nel momento in cui tu hai che poi hai tre partite di Verona, Sassuolo e Lazio, quindi sì, comunque sono tre squadre completamente in diverse l'una 8 giorni, dall'altra, in 8 giorni, due trasferte. sì. Quindi è ovvio che necessariamente dovrei avere a disposizione la rosa al completo. Poi non so adesso i tempi di recupero che può avere Di Pardo perché nel dettaglio non si sanno. Però è ovvio che là davanti necessariamente, ma l'ha detto anche Pisacane, comunque ha fatto una prova, sta facendo anche degli esperimenti che ci può stare fra, nel senso che l'abbiamo detto già da luglio. Se non ci fossero gli errori, ci dovremmo preoccupare. Sono passate 7 giornate, alti e bassi, alti e bassi. Forse nelle ultime due si è fatta magari più fatica, ma sono anche due squadre comunque che non sono squadre che non fanno un certo tipo di gioco, che non hanno caratteristiche ben definite. L'Udinese lo sappiamo che è una squadra fisica, tra l'altro. Pareggiato con la Cremonese, Zaniolo ha ricordato il gol sbagliato. Lì può anche essere andata bene. Il Bologna è vero, non aveva la squadra titolarissima, ma comunque sono dei giocatori che anche se sono alternative sono comunque validi. Quindi potevi far meglio? Assolutamente sì. Vediamo nella sfida di domenica col Verona, un Verona che ha dei grossi difetti, dei grossi problemi in avanti. Vediamo. Io penso che domenica si capirà nuovamente quando vai a giocare con una squadra con cui ti giochi la salvezza qual è il valore a distanza rispetto a Parma e Lecce, quale sarà il valore del Cagliari. Sì, poi vedo che è già arrivato l'ospite, quindi a breve lo facciamo entrare. Tracada dice ancora, ok, l'equilibrio, ma i punti non li faremo difendendoci perché non siamo capaci. Come non è neanche una questione di mancanza di capacità o di incapacità a sapersi difendere. È quello che in questo momento il Cagliari non riesce a fare è essere preciso in determinate situazioni, soprattutto su calcio piazzato, Cioè, perché se ci pensate, il gol di Udine il gol di Holm arrivano su calcio piazzato su situazioni lette male. I due errori di Zaniolo e Baggio a Udine arrivano su due scivoloni, due errori importanti da parte dei due singoli. Contro il Bologna il gol di Orsolini lo abbiamo analizzato in mille modi, cioè il centrocampista che non torna indietro, Obert che non esce, Luperto che non esce, quello tira e segna e la mette all'incrocio. Quindi insomma, secondo me un po' tutti i reparti nello specifico, cioè quindi difesa, centrocampo, attacco, devono essere più precisi, più concreti e soprattutto non limitarsi soltanto al giocare sull'avversario, perché comunque in questo momento il Cagliari non se lo può permettere, magari se lo potrà permettere più avanti quando ci sarà una crescita. Comunque vedo che è arrivato il nostro Stefano Trucchetti, ospite di questa mattina, secondo ospite. Ciao Stefano, benvenuto a Buongiorno 531. Buongiorno, grazie a voi, buongiorno. Come stai? Mi sentite? Bene, grazie, tutto bene. Ti sentiamo perfettamente. Allora, Stefano, giovanissimo, ricordiamo quanti anni hai, Stefano? 19, A beneficio, 19. Esatto. Non Beato sembra, te. ma Beato non te. sembra, ma Stefano ha 19 anni, playmaker della VL Pesaro, VL Victoria Libertas, ricordiamo, no? Perché la società ci tiene giustamente una delle piazze storiche della pallacanestro italiana. Sassarese Doc, il nostro Stefano. Tanto ti chiedo Stefano, come si sta quest'anno a Pesaro? Perché ricordiamo, tu hai 19 anni, tutti dicono potrebbe essere la prima esperienza fuori da casa. Assolutamente no, per te sarà la terza o quarta se non sbaglio, giusto? Perché sei andato a giocare già da ragazzo in continente, come si suol dire. Sì, no, ormai è il sesto anno che sono fuori casa, quindi è come se fosse la normalità ora. Devo dirti la verità, ci sta molto bene, società super, città veramente carina, poi c'è anche il mare, quindi la nostalgia di casa si fa sentire di meno. Ed è importante, Ed è questo molto è importante. importante, è molto importante, quindi per ora super, niente da chiedere o da dire.
Ecco, la VL che ha, cioè, avete un bel filotto di vittorie, no? Avete preso la prima, poi 5 vittorie di fila, siete insieme a Brindisi e Verona in testa alla classifica di Lega 2 che è un campionato, allora se già possiamo dire la Lega di Serie A, quindi la Serie A è un campionato abbastanza complesso e complicato, con degli elementi, no, intrinseci, ovvero il fatto di avere delle piazze molto ricche, quindi come Virtus Bologna, Certo. Olimpia Milano, Brescia, Tortona, Venezia e quant'altro, però comunque diciamo per l'ingresso nei playoff e per la salvezza è abbastanza semplice la distanza, cioè nel senso che tu con 2 vittorie puoi arrivare ai playoff, 2 vittorie puoi rischiare di retrocedere. In Lega 2 è l'inferno, possiamo definirlo Sì, no, è come vero. tipologia di Soprattutto, campionato. sì, sì, è vero, soprattutto quest'anno che ci sono 38 partite, quindi è un'infinità. Ci sono tanti turni infrasettimanali, si gioca molte volte ogni 2 o 3 giorni, quindi la cosa migliore da fare è avere una squadra lunga, cioè più giocatori su cui puntare, e questo magari alla fine ti porta a essere un po' più fresco rispetto alle altre squadre e magari fare il passo successivo. Ecco, Brindisi, Pesaro, Verona, Livorno, Pistoia, Rieti, Avellino, Rimini, Fortitudo, Torino, Scafati, Cividale, l'altra Milano, Rosetta, cioè è veramente un campionato clamoroso, mi viene da dire, perché sono tutte Sì. piazze con grande passione di pallacanestro, con una grande storia cestistica appunto nella storia dello sport italiano, e tutte competono, ricordiamo, cioè passa la prima, cioè chi vince sale direttamente in Serie A e Sì, poi ci sarà un'altra promozione al termine dei playoff, cioè veramente diventa un girone dantesco provare a risalire sì, in Serie A, no? sì, no, no, è una gran bella impresa, però cioè, vi devo dire la verità, è una cosa che noi speriamo, perché comunque VL Pesaro è sempre stata in Serie A, vincendo scudetti, stando anche in Final Four di Eurolega, ed è dove si merita di stare. Quindi il nostro intento è quello di riportarla dove si merita di stare, appunto. Prima di passare la palla poi a Luca, vediamo un po' anche il roster della VL Pesaro. Ci sei tu, poi c'è Lorenzo Buccarelli, c'è Matteo Tambone, altri ex sassaresi. Ti hanno aiutato un po' ad ambientarti nel nuovo Assolutamente, ambiente? assolutamente. Prima di firmare il contratto appunto con Pesaro, ho chiesto soprattutto a Tambone di darmi una mano, visto che l'anno scorso eravamo insieme e lui c'era già stato 2 anni fa qua. Lui mi ha detto: guarda, vai, firma a occhi chiusi, vieni subito, se hai la possibilità. E non me lo sono fatto dire 2 volte. Perché comunque, cioè, penso che sia sempre un onore e un privilegio poter giocare per i colori di questa società. Luca? Io invece, Stefano, vado sul discorso relativo alla nazionale. È ovvio che vincere un europeo under 20 dà comunque tanta motivazione e anche l'esperienza, abbiamo parlato anche con l'ospite che avevamo prima, anche l'esperienza fuori è sicuramente formativo. C'è nel tuo futuro un voler ritornare a Sassari a giocare nella Dinamo? Oppure la tua Eh, esperienza ti porta a dire io cerco di fare più esperienze possibili, diciamo, fuori dalla Sardegna, poi se ci sarà l'occasione ben venga, altrimenti io comunque faccio il mio percorso. no, guarda, il mio percorso per ora è prendere più esperienza possibile, farmi le ossa in giro per l'Italia, in giro per Europa, dove mi porterà la mia carriera. E poi ovviamente spero di ritornare a Sassari con ovviamente l'intento di riportarla ai livelli che stava prima. Quindi di quando 10 anni fa vinceva e stravinceva contro tutte, dove giocava l'Eurolega, dove dava 20 punti a Milano, dove vinceva scudetti contro Reggio Emilia. Quello lì sarebbe un sogno, perché comunque essendo un sassarese doc, come avete detto voi, penso che sia un po' quello di tutti. Ritornare a casa, giocare per la propria città e fare bene lì. Ecco, a proposito di Sassari, il sassarese medio ti chiede se ti manca Sassari, anche se prima hai detto il mare di Pesaro, un minimo, no? Lenisce la mancanza del Sì, mare diciamo che sardo, però quanto manca a casa? no, no, cioè, manca sempre casa, per carità. Però la fortuna è che comunque la mia famiglia mi segue molto, quindi una volta ogni 2 o 3 settimane riesco a vederli.
e, e niente, appena ho del tempo libero mi prenoto un volo, faccio Bologna-Alghero e sono a casa, quindi non è quello lì il problema. Uno dei pochi voli che ancora c'è su Alghero. Sì, Bisogna esatto. tenerselo stretto. No, Ste, prima di Esattamente. ritornare a parlare di Dinamo di quest'anno e di quant'altro, siccome Luca ha citato la nazionale, ricordiamolo, medaglia agli europei di la scorsa estate, intanto che esperienza è stata anche con la maglia della nazionale Under 20, e in qualche modo qual è la lezione che ti porti dietro, ecco, da questa esperienza? Ma guarda, quest'estate è stato tutto molto inaspettato, perché come avevo detto tempo fa in qualche intervista, io in realtà non sarei dovuto essere neanche nei 12 che partecipavano al torneo. Ero il 21esimo dei convocati al mega raduno, poi il coach mi ha dato fiducia un giorno in allenamento, fortunatamente gli sono piaciuto e da lì ha continuato a darmi fiducia e mi ha portato poi all'Europeo, dove è stata un'esperienza incredibile, perché comunque eravamo un gruppo di ventenni in Grecia d'estate, quindi è stato veramente bello, oltre alla parte torneo, ovviamente. La Esatto, parte i fuori dal ventenni di torneo è solito stata ancora più in bella. Grecia vanno in vacanza, invece voi Sì, siete andati a esattamente, vincere, insomma, una medaglia esattamente. Sì. che non è sicuramente una cosa banale, no? No, no, però c'è stata veramente qualcosa di allucinante. Nessuno se l'aspettava, in primis, però una volta che sei lì e dici, ok, vinci i quarti, vinci semifinale, cioè non puoi arrivare in finale e dire, vabbè, come va, va. Vai, giochi, dai il 500%, poi per 2 settimane stai fermo, basta. Giustamente, giustamente. Sardi nazionale, è evidente il legame con Marco Spissu e Gigi Certo. Datome, li hai sentiti in quei giorni? Ah, con Gigi Datome ci siamo visti spesso in nazionale perché comunque essendo uno dei dirigenti, Sì. era lì ogni giorno quando eravamo a Roma. Capodelegazione, se non ricordo, Sì, la figura dovrebbe sì, sì, essere sì. quella, giusto? Sì, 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 ogni giorno lì era a Roma quando eravamo all'Acqua Acetosa. Mentre con Marco, col fatto che era in Spagna quest'anno e poi subito con la nazionale europeo, ci siamo sentiti su Instagram, sui social. Ti Per ha dato qualche complimentarci dritta, uno. Beh, qualche certo, certo, consiglio? certo, certo, quando ne ho bisogno so chi chiamare. Ecco, per chiudere il discorso nazionale, cambiato il CT, lo sappiamo Sì, bene, no? Cioè, dopo i mondiali, Pozzecco ha lasciato e al suo posto c'è Luca Banchi che ha fatto questi giorni, insomma, si sta tenendo, se non ricordo male, il primo raduno della questa nazionale sperimentale, chiamiamola così, sì. perché insomma è una specie di stage per capire poi chi effettivamente possa far parte del gruppo della nazionale nei prossimi anni. Ti aspettavi una convocazione? Sincero? No, no, sinceramente No. no, ancora no, Ok. ancora Ancora no. no. No, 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 per carità, è un sogno, perché comunque Certo. essere nella prima squadra della nazionale maggiore penso che sia il sogno di ogni giocatore. Quindi ci speri, ovviamente, però devi essere anche consapevole di quello che hai fatto e di quello che non hai fatto. E in questo momento sono consapevole di non essere nei 12-15 che ha chiamato, ovviamente. Però spero che prima o poi, alla fine dipende tutto da me, non da nessun altro. Quindi Ecco, più faccio bene io, più ho la possibilità di essere chiamato dal coach. sì, prima di tornare, ma la prossima domanda sarà già sulla Dinamo, però c'è un discorso che chiaramente non può che essere centrale, secondo me, anche in quella che poi sarà il proseguo della tua carriera o quello che è stato l'inizio della tua carriera, cioè nel senso il discorso degli italiani nel mondo del basket nazionale, no? Cioè il fatto che ci sono delle regole particolari che in teoria dovrebbero valorizzare il gruppo di italiani, in realtà poi nella pratica molto spesso va a penalizzarli perché a fronte di società e di club che puntano soprattutto su americani o comunque su stranieri comunitari, poi alla fine l'italiano spesso viene pagato molto, ok, cioè l'italiano forte è quello della nazionale, tanto per capirci, viene Sì. pagato molto, gli altri invece vengono presi solamente per fare numero. Da italiano che insomma conosce bene il sistema basket, quanto è difficile questo tipo di situazione secondo te? Ma sicuramente è difficile,
però penso che avendo una società, un allenatore che crede in te, che ti dà fiducia, come è successo tempo fa alla Dinamo con Pozzecco e Spissu, io prendo ad esempio quello. Basta veramente poco per far esplodere un ragazzo che ha voglia di fare o che comunque sa di poter fare qualcosa di bene per la squadra. Quindi penso che sia alla fine tutta una questione di fiducia, una questione di dare possibilità. So che ovviamente non è semplice, perché comunque all'interno di un campionato, come avete detto prima, così complesso, con così tanti soldi in ballo, è difficile comunque rischiare su un giovane italiano oppure in generale su un italiano e vai a puntare su uno straniero super forte per salvarti un attimino. Però penso che sia tutta una questione di possibilità, ecco. Assolutamente sì. Luca? Io cambio completamente discorso, vado un po' più sul privato perché ho letto che comunque tu stai facendo degli studi lato criminologia, corretto? Sì, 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 esatto. Ecco, perché comunque a me è sempre piaciuto, era una banca che mi sarebbe interessato. Ecco, cosa ti ha portato a entrare in una situazione del genere, a scegliere un percorso legato alla criminologia? C'è qualche cosa che ti ha colpito quando Sì, eri un po' più certo, piccolo, certo. oppure è proprio lo vedi come hobby, come obiettivo, riesci a dividere tra gioco e studio? Com'è un po' la situazione? Faccio un po' gli affari tuoi, Oh, guarda, diciamo allora ho chiaramente. finito, ho finito da pochissimo il primo anno, ho iniziato ora il secondo. Però c'è un percorso che è iniziato perché comunque si studia diritto ed economia prevalentemente. Io tutte queste cose qua le ho fatte alle superiori facendo ragioneria, quindi Vabbè, sì. ero già indirizzato verso quel campo. Poi mio padre è un maresciallo dei carabinieri, quindi mi ha contagiato anche questa passione per le Che forze armate, tutto quello che riguarda questo mondo. E da lì ho scelto criminologia, perché comunque è una cosa un po' psicologica, ma anche bella da studiare. Quindi il tempo lo trovo perché alla fine o ci alleniamo di mattina o ci alleniamo di sera, quindi quelle 2 o 3 orette al giorno riesco a seguire le lezioni, visto che la faccio telematica perché Ok, quindi purtroppo online, non... ok. Sì, ho iniziato in presenza, però dopo 6 mesi ho dovuto rinunciare perché era veramente impossibile con gli orari degli Delle allenamenti e lezioni. le trasferte, sì. Bello. Però è una cosa bella. Come dico sempre, bisogna avere sempre un piano B, perché comunque è Certo. un lavoro pieno di incognite e, e quindi questo è il mio piano B, ecco. Ma poi È anche incredibile. formativo, tra l'altro, Sì. No. formativo, una cosa, un percorso di studi così. Ti serve in Ci sta. generale, perché Sì, comunque sì, sì, studi esatto. anche gli aspetti, le caratteristiche delle persone, vai a studiare certe situazioni che poi possono essere anche applicate al gioco, Certo, intendiamoci. La conoscenza dell'avversario anche da un altro punto di vista. esattamente. Sì, sì, sì. Comunque è incredibile sentire parlare di Stefano Trucchetti e pensare che ha 19 anni, cioè Sì, dopo questi discorsi davvero. veramente complimenti Stefano per la Grazie. maturità che dimostri. Torniamo un po' al discorso Dinamo, perché sei andato via a titolo definitivo e non in prestito, visto anche Questo l'amore io, tuo da parte fa- della io piazza? questo purtroppo non ho mai saputo. Mm. Però appena ho visto che c'era l'offerta da Pesaro, mi sono subito affiondato. Tutto qua, Ci sta. non so perché non sia andato in prestito o perché sono andato a titolo definitivo, questo purtroppo non ho idea. Mm. Però Ma mi fido del mio procuratore, quindi ho detto fai tu, io mi fido e sono in buone mani. ci sta, ci sta. No, ma invece vedendo un po' questo inizio un po' tribolato da parte della Dinamo, che anche domenica contro Milano ha dimostrato di essere in partita fino alla fase decisiva, poi agli ultimi minuti succede qualcosa, che può essere la gestione dei falli, può essere la mancanza di precisione al tiro, insomma, chi più ne ha più ne metta, però di fatto sono arrivate 3 sconfitte in campionato, quella la prima a Lisbona contro lo Sporting in Europe Cup, Sì. che certamente no, non fanno vivere un ottimo inizio di stagione anche
ai tifosi bianco-blu. Ieri, non ieri, avanti ieri, scusate, alla Buongiorno Regione alla RAI, dove puntata in cui c'ero anch'io, è intervenuto il presidente Sardara che ha detto siamo nelle mani di Bulleri, che insomma sta facendo un ottimo lavoro. Io, secondo me, ho detto forse questa Dinamo ancora non conosce bene quelli che sono i suoi veri valori, perché comunque quando stai davanti a Milano fino agli ultimi minuti, quando stai in testa in casa di Cremona fino all'ultimo, quando con Varese in casa ugualmente te la giochi punto a punto, probabilmente è la cura del dettaglio che manca. So che tu sei da fuori, quindi non lo puoi sapere, però nel senso potrebbe essere anche quello. Ma assolutamente, cioè, concordo pienamente. D'altro canto, magari comunque facendo 2 campionati, sono sempre due partite alla settimana, la stanchezza magari nei momenti clou della partita, quindi alla fine si fa sentire e sicuramente lavoreranno su quello durante la settimana, su capire come gestire meglio gli ultimi possessi, gli ultimi minuti, però penso che stiano carburando bene, quindi penso che gli serva solo tempo per capire come giocare al meglio, sfruttare le loro possibilità al massimo, perché sotto canestro c'hanno Rashon Thomas e McLean, che comunque sono 2 animali d'aria. Da fuori c'hanno tre esterni che possono fare tutto, che possono andare in doppia doppia di assist e punti ogni partita. Dalla panchina hanno un gruppo di italiani di livello, quindi penso che debbano solo un attimo carburare e poi il resto viene da sé. Ci mancava forse il sardo di livello che era Trucchetti quest'anno. Questa è una battuta che faccio io, perché secondo me tu quest'anno in quelle partite, alcune di quelle partite che ho visto io, con la tua bomba così estemporanea, credo che saresti servito molto a coach Bulleri. Va bene Stefano, ti salutiamo chiedendoti quali sono gli auspici di questa nuova stagione per te, che è già iniziata, abbiamo già detto, però. Sicuramente a livello di squadra fare il meglio possibile, quindi continuare questa striscia di vittorie che stiamo ottenendo, facendo bene, giocando bene di squadra, essendo anche un gruppo bello unito. D'altro canto, a livello individuale, prendere più esperienza possibile dai veterani che ho quest'anno, che comunque sono tutti praticamente esterni, che quindi mi possono aiutare per il mio futuro. E sperare di fare bene. Tutto qua. Come pubblico di Pesaro? È veramente eccezionale, veramente eccezionale, cose mai viste in vita mia. Quindi sì. Poi per uno come me che ha della personalità, che comunque va, esulta, è qualcosa di bello. Sì. Era lo step giusto, dai, quest'anno Stefano. Va bene. Sì. In bocca al Grazie. lupo ovviamente per il proseguo della Grazie. stagione. Noi come sempre ti seguiamo, lo sai, con affetto, Certo. per cui ti auguriamo davvero il meglio per questa stagione. Grazie a Stefano mille. Trucchetti, Arrivederci. play Ciao, della Stefano. Ciao. VL Pesaro. Grazie ovviamente anche a Pesaro per la disponibilità di averci concesso questa bella chiacchierata con Stefano. 19 anni, vi ripeto, cioè, non sembra, non si immaginare dal vivo com'è. Sì, no, ma è Poi insomma, è molto sveglio, bello Sì. quadrato Stefano, quindi insomma davvero una bella personcina. Va bene, allora Anche ragazzi, tu eri così a 19 anni. non ero così. No, Appunto. sicuramente non avevo un bicipite così come quello di Stefano, non ce l'avevo, non ce l'ho neanche adesso a 41 quasi, quindi figurati, assolutamente no. Va bene, allora ragazzi, grazie intanto per tutti coloro grazie a tutti coloro che ci hanno seguito in questa puntata, grazie a Alessio Murgia, a Stefano Trucchetti, a COS e VL Pesaro. Ci vediamo domani alle 10, alle 10. Domani puntata bella ricca, perché abbiamo sì. 3 ospiti. Domani 3 ospiti. Sì, che variano, possiamo già dirli. Possiamo tanto. dire? Sì, vabbè, uno l'abbiamo già spoilerato 1000 volte, ovvero Matteo Tirili, che 19 voglio addominali, ora ne ho uno più grande, uno unico, è unico. Ma è l'unione, l'unione. E l'unione fa la forza, infatti, esatto. sicuramente. Non c'è più l'ondina, è tutto dritto.
Esatto, Londina è unica, è proprio così, Una vabbè. collina. È una collina, hai detto bene, è una collina. Dicevo, ci sarà Matteo Tidili, quindi meteorologo della RAI di Sardegna, insomma, non solo, quindi con lui parleremo, esatto, la tartaruga rovesciata. Con Matteo parleremo di calcio, fantacalcio, Cagliari, e poi immagino che qualcuno di voi gli farà anche domande sul meteo. È già preparato, ovviamente, il buon Matteo. Poi ci sarà il collegamento con Marco Migaleddu e forse qualche ospite, vediamo, non abbiamo ancora capito bene, speriamo ci sia anche qualche ospite con lui, per parlare di Kings League, perché è iniziata, come dicevamo, lunedì la Kings League in salsa sarda, cioè la Gear 7, che è la squadra di Marco Migaleddu, in cui giocano Marco Sau e Marcello Mancosu. Domani ci sarà la seconda partita e quindi insomma ci sarà modo di dare spazio anche a loro. Vogliamo seguire anche questa, ci vogliamo buttare anche in questa nuova avventura, seguire i sardi che giocano fuori anche in Kings League, non soltanto negli altri sport. E poi alle 10:45 ci sarà il collegamento col collega Alberto Fabri dell'As Live per fare il punto sull'Hellas Verona, come ogni giovedì, capire un po' anche lo stato dell'arte in casa dell'avversario del Cagliari, che insomma sempre curioso l'ambiente Hellas, soprattutto in questi ultimi anni, con Fanno questo sempre scouting, dei miracoli clamorosi, questo miracoli scouting sportivi. esasperato con gente che non conosce manco Luca Di Leonardo. Questo è dire tutto. Questo è dire tutto. No, perché ho visto oggi c'erano vari commenti che non ho messo, ce li teniamo, però la paura mi pare che sia comune, perché ha scritto qualcosa sul Verona. La paura c'è da quel punto di vista. Quindi vediamo un attimino quale sarà la situazione. Speriamo di no, ragazzi. Speriamo di no. Ecco, questo aspettiamo. Intanto quelli costa un altro turno e poi possono fare quello che vogliono. Esatto. Va bene. Oggi stiamo finendo. No, non facciamo nomi. 11:06, anche perché oggi. Io a breve devo partire a Golfo Aranci, così, quindi dietro l'angolo. ai Premiussi, quindi oggi siamo stati un po' sintetici rispetto a ieri, che abbiamo finito tipo a l'una tra una cosa e l'altra. Allora abbiamo proseguito altro poi. Esatto. Va bene, ragazzi. Grazie a tutti. Ovviamente ringraziamo chi ci seguirà in differita, chi ci seguirà su Spotify, chi vorrà supportare il canale, ovviamente. Abbonatevi, invitate i vostri amici, fateli iscrivere, mi raccomando, e ci si vede domani dalle 10 con Buongiorno 131 e domani sera ci sarà ovviamente la puntata di Fanta 131. Ok? Grazie ciao, ragazzi. Grazie a tutti. A domani. Buona giornata. Ciao. Sigla. La sveglia suona, la redazione in pista, Sardegna in diretta, c'è voglia di notizia, storie di sport, un'isola in piena, storie di vita, a voce alta, alza il volume, fatti sentire. Buongiorno 131, la diretta, l'esclusiva, tutto in uno, ospiti speciali, non manca nessuno. Buongiorno 131. Storie di sport, storie da raccontare, tra il campo e il mare c'è tanto da dire. Alza il volume, fatti sentire. Buongiorno 131, la diretta, l'esclusiva, tutto in uno, ospiti speciali, non manca nessuno. Buongiorno 131. Alza il volume, fatti sentire la Sardegna voce, è pronta a stupire, un ritmo che batte, che non vuol finire.
Anche tu fai parte di un team sportivo e hai bisogno di un nuovo kit? Crea ora la tua identità insieme ad Inicri Sportswear. Avrai subito un 50% di sconto e il riassortimento a prezzo bloccato. Oltre 300 sono le società che si sono già affidate a noi. E tu cosa aspetti? Contattaci subito al 379 244 8537 o entra su dimitri.com.